è sempre un bel vederlo guarda, mi ha fatto Matteo, mannaggia a lui grazie guarda che è direi che non sei l'unica ciao Titi ecco lì ecco lì questi ci un po' meglio magari guarda anche il parco della Maxi siamo nel stesso palazzo ci siamo dietro ci siamo dietro ci conosciamo noi risolviamo no, c'è di noi no, c'è di noi è un po' sbagliato noi qualsiasi cosa facciamo ah, c'è il problema Nadal là dietro Nadal è ancora dentro Nadal, sto scendo c'è qualcuno ha messo un po' di due ma non è lì della storia quando c'è il mio avvicino Titi ha perso un sorriso ha perso un sorriso Stefano Stefano Barbara dai urla ce l'abbiamo a tre metri sei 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 però è stato un momento così Nadal ha scelto tutto perché non c'è Berlittini se no oh Giacovic Barbara l'hai visto? c'hai davanti? ciao Ciao!